Sentite la cattiveria di questo uomino, sentite Sentitela meglio Imitiamo un dinosauro Boom Ho preso paurissima Ho detto, ma chissà perché il tasto era giallo Poi ho letto uno che ha scritto misplay Mi son girato e ho realizzato immediatamente Signori maremma puttana Dovete lasciare un like tattico Per supportare la live Dovete lasciare un like tattico Poi se il like tattico non c'è Vai su Youtube e lo metti Se invece tu lo stai guardando per il Cristofoli Lo devi mettere Ecco dovete cliparmi questa cosa Così io dopo il Dendran che è contento Siamo tutti felici E la gente può mettere il like tattico anche su Youtube Ci divertiamo, saltiamo e banniamo E non passo E non passo Ok che era persa la partita Però vi concedo di spammare misplay Ok la partita era persa Ma vi concedo di spammare misplay Ve lo concedo Ve lo concedo Lo farei caro ma sei già sabato del bro In qualche modo cerco di supportare Comunque madonna torta Allora Madonna puttana No madonna torta No no La madonna è velenosa No di Cristo No non è possibile sta cosa Non è credibile neanche da Gesù Cristo Non ci crede neanche a lui Gioco uno scudo di vino Me lo country così A 11 vittorie poi Poi te ne cerchi A 11 vittorie Non credo sia giusto vincerla in maniera normale Sapete Credo che a 11-2 Nessuno Nessuno Finora Abbia mai fatto un BM Sono quasi certo di questa informazione Sapete Però non sarò io il primo Il flegatore che mi segue da due anni Porca puttana è vero E tu dici Ma come poli Ma tu hai l'account di Tu hai solo da un anno Eh ma io infatti avevo un canale prima Pingu Aspetta ho un'idea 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 io Come salutare Pingu Quanto bella è sta sigla Porca puttana Ma è più bella l'altra Più bella l'altra Molto più bella l'altra Non questa Sigla Completa Non è questa Porco diaz Quanto bella è sta sigla È arrogantissima Dio buono Grazie mille Pingu per il sub La verità Aveva vinto Il ragazzo bello Aveva vinto il ragazzo bello Dio buono Bel ragazzo Abbiamo chiaro detto infatti Ha vinto non un bel ragazzo Ha vinto il ragazzo bello Dio Dio buono C'è io? Gioco carte a caso trovo merda Lì ha trovato Arcane Explosion forte con Spell Damager Questo è forte Arcane Explosion forte con Spell Damager Journey Below Che avrà preso un detrattole enorme Sound The Bells Snap Freeze fortissimo perché mi ha rotto il cazzo Glifo Configurando a �agasini Mega Highway Fabio Cavuto Sal Cha Sacro Subsidida rudr No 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 Oh, partorifico Oh, non mi fa attaccare Mi è bagato Ma si è bagato Ma no Si è bagato, l'avete visto Non c'era più la freccetta Perché voi siete quelli che poi rendono Il gioco una merda alla fine dei conti Porca puttana Perché usate sempre i soldi mazzi di merda Guarda sto qua maremma puttana Fuoco sacro, fuoco sacro faccia Porco diaz Che cazzo gli racconto Maremma puttana Dove sono i miei Dark Pact Dov'è il mio Jaraxus Ma maremma merda Ma seriamente due fuochi sacri in faccia così E che cazzo Già contro prete è difficile Se in più trovo uno che mi fa ste robe qua Porca puttana Ma porco diaz Ma guarda te Ma guardalo Nooo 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 Non c'è qua io Vai dai Non c'è sta già Ringraziamo anche Albi2k2 Cazzo Spammando Deltune di cattiveria Per il suo primo mese di Twitch Prime Quanti segreti hai? Quanti? Grazie mille K2 Grazie mille amico mio E scrivimi in privato su Twitch Su Telegram Che ti mando La richiesta d'amicizia E anche il gruppo Telegram esclusivo Ma hai preso solo Ma hai preso solo Ma hai preso solo Hai preso solo Segreti Ma c'è Se che ho vinto Perché fai schifo E poi Ho preso solo Il franquettatore di live Ma apprezzo il degrado E non la live Alle sole 16 Di ricima Non mi rende Non ci credo mai Nella fottuta vita Che hai fatto mescolo E mi hai pescato questo Devi veramente bruciare Nel fottuto inferno Nella quale sei nato Ma tanto te lo rubo Se lo rubo Salto Risaltiamo E' l'esplosione E' l'esplosione Noo l'acqua del gatto Vaffa il culo E' l'esplosione E' l'esplosione E' l'esplosione E' l'esplosione E' l'esplosione Perché deve fare così schifo Sto gioco di merda Ti mando un grosso bacio E siamo a due In bocca al lupo Per la 12 ora Amico mio Ce ne serve tanto Di in bocca al lupo Grazie mille Abbiamo per i due mesi Di fila man Apprezzati tantissimo Carissimo Sì ma non è possibile Non è possibile Ho perso Ma in realtà L'avevo perso prima Ma sto peccato tutto Dalla cinema del mazzo Ragazzo è Mosley Horror Adesso per forza di cose Esce minimo un 8-8 Amico mio Puoi ucciderlo amico mio? E' estremamente improbabile Che non muoia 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 Il monstro vanished Dio c***o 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 di merda Che c***o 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 schifoso Grazie mille filone Grazie mille che dice peraltro P.S. ciao Putin Non curante del fatto che subito dopo Il potente Putin In maniera veramente completamente random Adesso voglio leggere cosa dice la chat Ah ridete Ridete Bravi Fioi si cosa metto come titolo Cosa metto come titolo Respiri profondi Ho l'asma muoio We weren't born to follow Come on and get up Alleluia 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 Passeranno i c***o di c***o Passeranno i c***o Passeranno i c***o col c***o che passeranno i c***o Col c***o che passeranno i c***o Hai capito? Non passeranno mai i c***o Amico mio mi dai ultimate infestation? Puoi darmi l'ultimate infestation per cortesia Almeno una volta One time Avanzate Avanzate Mi dico Cristo La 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 Gesù Cristo Oh yeah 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 Alleluia